Scivola Balestri, Di Lauro, Di Lauro, il tiro, Biscaro, Biscaro, vai Gauscio, vai Gauscio che poi si tocca al cuore, straordinario Gauscio, due parate strepitose di Kleber Biscaro. La palla buona per Giacomelli, Giacomelli, grande parata di Kleber Biscaro, ho visto partire un tracciante signori, e sul tracciante il Gauscio ha detto di no. Poi la palla che filtra, attenzione, brivido in area, la parata di Biscaro, superino, wow! Grazie a tutti!